E che ne dici di un po' di montagna? Dai, al mare ci siamo sempre divertiti. Ah, dal mio anni guarda sacchè... sacchè... sacchè relax. Perché steso qui non ti rilassi? Mmm, così mi abbronzo. Aspetta, aspetta. Aspetta! E allora, pari montagna e ti spari mare. Calabria, pensiero mediterraneo. Sbrigati. Arrivo. Tu sei buttaci perché abiti a Messina.